Un obiettivo fotografico. Il secondo show degli Stunt Rider. E allora ragazzi, senza mani, in piedi, Marco! Incredibile, sta surfando sul serbatoio. Adesso abbiamo invece Davide che continua questi cerchi praticamente oltre la moto. Grande, grandissimo! Vi ricordiamo tra circa 3 minuti inizierà lo show di Sergio Canobbio. Allora ragazzi, pronti per il gran finale? Cominciamo già adesso ad accogliere con un bel applauso, gran finale, Andrea Betti da Roma con la sua Kawasaki Ninja. E ora per voi dalla Germania Alessandro Deutsch, il teschio, the school, e poi